Nasce con la storia antica, il popolo dei Veneti con la sua lingua, una civiltà ripercorsa lungo 3 millenni nei pannelli di questa mostra, ospitata per un giorno in Piazza dei Signori nella loggia del Capitaniato. Cominciamo con il Veneto antico, cominciamo con la citazione del nome Veneti, addirittura nell'Iliade, che è una delle prime, anzi la prima opera scritta della storia europea. I Veneti già ci sono dentro, è una cosa incredibile. Cominciamo con la storia di Roma, Burbe Condita, che Tito Livio scrive cominciando proprio dalla guerra di Troia e parlando dei Veneti. Tra i primi europei a conoscere i cinesi il veneto Marco Polo, Pigafetta, viaggiatore vicentino, raccontò il viaggio di Magellano, Veneti internazionali. Le parole venete sono diventate internazionali. Ciao, Gazzetta, quella cosa, la Gazzetta ufficiale, inizia con una parola veneta, Gazzetta, che era una moneta veneziana con la quale si acquistavano i giornali, che costava pochissimo a Venezia, si stampava tutta la roba a Venezia, costava poco a carta, no? Partita da Palazzo Ferrofini, sede del Consiglio regionale, la mostra è itinerante e in provincia di Vicenza è già alla quarta tappa. In questi pannelli c'è un riassunto anche semplice da capire e comprendere di quanto importante sia la storia, la lingua dei Veneti, partendo da Omero che ci cita nell'Iliade fino ad arrivare a Federico Fagin che ha fatto il microchip, cioè c'è in questa terra un unicum. L'invito da Vicenza è quello di far girare la mostra nei comuni, ma anche nelle scuole. Invito raccolto. Io l'ho inserita nell'offerta formativa territoriale rivolta alle scuole, è una proposta diversa, insolita, ma estremamente importante per la nostra cultura.